voglio con una parola descriverli prendo le parole quotidiane dai dizionari le rubo misuro peso e scruto nessuna corrisponde le più ardite sanno di codardia le più sdegnose ancora sante le più crudeli troppo compassionevoli le più odiose troppo poco violente questa parola deve essere come un vulcano che erutta scorre abbatte come terribile ira di dio come odio bollente voglio che questa unica parola sia impregnata di sangue che come le mura tra cui si uccideva contenga in sé tutte le fosse comuni che descriva precisamente con chiarezza chi erano loro tutto ciò che è successo perché questo che ascolto perché questo che si scrive è ancora troppo poco la nostra lingua è impotente i suoni all'improvviso poveri cerco con lo sforzo della mente cerco questa parola ma non riesco a trovarla non riesco